E gli anni d'oro del Grande Real Gli anni d'icotene e trasvalzati Gli anni d'accompagnia che finiva qua E gli attivano, sempre noi E gli anni che bella, che ero uccinato E gli anni d'eroggi che sono bravi Gli anni sono tutt'ora in confusso Gli anni e si tranquilli, che sono i magneti Grazie.